Musica Eh ragazzi, non massimo Non ci sono la piano Eh sì Pulso aria 52 Sì, fra, se ne se ne hanno Cioè, se die punti ci servono Ma sta andando No ma già stava lontano Troppo lontano Traccato Morto Vedo dove sta l'altro Sicuramente Fabbrica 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 Mi sa Sì sì Fabbrica Fabbrica Per dentro la macchina Fai le giaperine Abbiamo tutti le giaperine Per Io posso far cadere uno nel box Con le impulse Non facciamo giocate pericolose Ragazzi Giochiamoci stand Abbiamo tutte Non ci serve niente Un po' di mazio ci serve Sono droppati i mini Sono qui ragazzi Non so se lo vuoi fare Sì aspetta aspetta Dammi lo spazio Perché non ce l'ho Vabbè sono caduto Morto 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 Vabbè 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 Noi ma questo non aveva legno Oddio santo Io so io so io so io so io Io ho ancora due impulse Gravo vediamo like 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 Prendi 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 Da solo Prendilo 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 Crankalo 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 Ce l'ho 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 di lava di là è morto religie sto provando a venire avevo dato prima no 222 Ho due build io Uno l'ho fatto saltare Non ho build Hai impruzzato Scendi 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 Guarda fuori sei Dai resta Niente Cerca Mets Aspetta Andiamo? Si si vai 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 Proverò 141 C'è un 81 Morti due morti due Morti due morti due Si è uscito insieme a te ho sparato allo sis Oh che palle Abbiamo scendere abbiamo scendere Abbiamo scendere Vieni venite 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 Non so dove il seconda Dai con paura Certo Fa stato Guardi Guardi Voi Guardi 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 Io devo cercare un'attima di rally, tieni qua, tieni qua, tieni qua Non vedo mazzo Lì ci arrivi, lì ci arrivi, lì ci arrivi Una bolla, una bolla, una bolla, aspetta Dietro, dietro, va dietro Siamo tutti fuori, siamo tutti fuori Ho 40 mazzo ragazzi, ho 40 mazzo Top 10, siamo a 17 Viacca, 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 qua Dove, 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 dimmi dove Arriva, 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 arriva Devo scendere un po' Te lo tengo pulito, te lo tengo pulito Ho preso, ho preso 300 di ferro, 300 di ferro Tenete, tenete Troppo troppo po' Io zero, io zero Troppo mezzi, guarda qua Ti ho trovato, quello che ho detto Qui Quello, quello che è morto Ti ho messo, torpati Qua se viaccomi, eccomi, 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 eccomi Eccomi, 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 eccomi Eccomi, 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 eccomi Ho già fatto, stiamo adottimamente Coltiare, colpiare, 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 colpiare Troppo, troppo, troppo Hai boost? Impulse, impulse Fa te lo, cate, fa te lo, cate E' andato via, andato via Brava, brava, brava Ti, hai trovato qualcuno Alzi, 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 alzi Non hai ghi, ragazzo, non hai ghi, ah Vinci, hai dati i mazzi, vinci, hai dati i mazzi Ok Ho finito la fiascina, ho finito la fiascina A chi sa avano mazzi? A chi sa avano mazzi? Quattro build Ten qua, ten qua, ten qua Quattro build, io, quattro build Tenete metà delle splash se avete in cosa No, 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 via, via, via Spamati qua, spamati qua, ragazzi, spamati qua, questi Non ha matto, non ha matto quello Mi fai datti i golpi, mi fai datti i golpi Prendete, tre, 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 bianco, bianco Uno fuori safe, no, non è vero Scendo un po', ragazzi, io Ho tre build, eh Sono gli ultimi due, gli ultimi due, spamati, spamati Non scendi tu, vi c'è le splash e poi vinciti Sì, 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 non sto scendendo, non sto scendendo Rai, troppo a te Rai, andate in due, andate in due, è inutile andare in uno Assieme, vieni con me, vieni con me, droppiamoci al lato Vai Quattro, morto, morto, morto Sono morto Ti ho fatto 40 lato, droppi È qua sotto, è qua sotto Dove sta, ragazzi? È lì sotto, è lì sotto Ma ha due kill lui? No, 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 lui è morto No, non la pressa, non la pressa, non la pressa Infatti, infatti, non la presa Sono lasciati sempre Attento, attento Bravo, let's go Let's go Fanculo, vaffanculo, dai Ma che cazzo abbiamo le cazzo Buono, buono, let's go, let's go No, no, scelgo, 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 42, no, 42 Ce l'abbiamo, l'abbiamo, l'abbiamo Ci vicconano, ci vicconano No, ragazzi, andate indietro, ragazzi Non tutti qua, ragazzi Venti, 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 venti Sono morto Sono sceso, sono sceso Io sono sceso Io ho fatto esplodere la benzina, ragazzi Io sono uscito, io mi sono andato, ragazzi, solo Eh, ragazzi, ma perché siete stati tutti là? Bello, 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 è mio loot, è mio loot, è mio loot Stanno succedendo tutti What? Porto un altro, abbiamo accesso due Buono, buono, bravo, let's go Io non tutti, bello, ci sono tre cristiani fuori Bravissimo, bello Stanno tornare il tuo, stanno tornare il tuo, stanno tornare il tuo Non è mio, è mio zio Ok, non ho visto alcuno buildare per questo, scusi Ah, devi arrivare insieme questi mezzi No, no, no Non farlo, non farlo, è top Scendi, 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 scendi Bravo Finito, finito, finito Stai qua, stai qua, vedi se la safe stanno indietro A destra, a destra, a destra Questo è tuo Eh, knock, knock, non dà la safe, te lo devi prendere Safe, sì Thread Bravo, bravo, bravo Sì, sì, l'ha preso, l'ha preso lui, l'ha preso lui Cerca mezzo, bello Vai sotto, vai sotto, non qua, non qua, sotto, sotto Bravo Dietro, dietro, guarda dietro Bravo Questo sta con qualcuno sotto il suo cappello, no Bravo Finito le build Hai 50, 40, 40, 40, 40, 40 mass Sì, 4 build Una a destra, e tu, niente Bravo Hai due build, hai due build Squad position Bravissimo Prendi quella kill Bravissimo Bravissimo Bravo Non fa niente Si cassa, si cassa, si cassa, si cassa Si cassa, si cassa, si cassa Mamma mia zio, sei troppo forte Cazzo, ce l'abbiamo recuperato, a die santo Bravi, cazzo Io mi sono trombati i due che non avevano usato Sì, sì, il bravo è finito, bravissimo, bravissimo Non adesso però Scusatemi, jumperina, accendiamo mid E proviamo a griffare laiche Che carantissimo Venite, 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 venite Dobbiamo andare tutti sulla scala Io sempre, vicenza a sinistra Venite Usalo, usalo, usalo Usalo, usalo No, eh Usalo, usalo Cosa? Sto con te, Regi Sto con te Resetator No, siamo usati l'impulso qua Ragazzi, leggera Dove, dove, dove Sei qui? No, ancora no Lascia, lascia, lascia L'antenimento, dobbiamo buttarci Vabbè Impulso, impulso, impulso Venite, venite Vai, tira, tira, tira Tira, tira, tira Tira, tira, tira Tirata Non sono andato Sono fullo io, ragazzi A me stanno sparando Aspetta, aspetta Devo capire prima dove sta Eh, là Io l'ho visto Eh, raga, ho pochi mazzi Mi impulso Ascicamo Mita Ascicamo Mita Dai, questi che mi ve lo Soltati, soltati Soltati, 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 soltati Soltati, soltati, soltati Era loro Mike, come è, ragazzi? Altissimo, altissimo No, no, no Attenti, attenti Dietro, dietro Soltati, soltati Soltati, soltati Soltati, soltati Soltati, soltati E loro è sotto? Cioè, qua è stato ora? No, è il nostro Vedete? Sormsor Soltati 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 Le butto io le splash Vai, vai Soltati Dobbiamo andare sinta Soltati Vedete, non mi bloccate Ho 2-0-2 2-0-2 Fermati, fermati Tieni qua, tien qua Metallo dietro, metallo dietro Ho finito il splash Finito il splash Sopri noi Sopri noi Vieni, vieni con il splash Vieni con il splash Vieni con il splash Dai ground, dai ground, dai ground Dai ground, dai ground Non si facciamole No, no, dai Sì, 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 sì Vai, vai, vai Vai, vai, vai Siamo noi Siamo noi Siamo noi No, lei pussa ancora Lei pussa ancora Sì di me, sì di me Lì c'è il suo Sei buttato, sei buttato, sei buttato Ho 0 maz 0 maz 0 maz Basta con le 15 maz Ho 0 maz, ho 0 maz Bello, 0 maz Non riesci a salire? Sì, sì, soltate Bello, picchiamo, picchiamo, picchia, picca Sono la grandiere, sì Non è giusto uno Siamo noi C'è uno, c'è uno, c'è uno, c'è uno, c'è uno C'è uno, c'è uno, c'è uno, c'è uno, c'è uno Uno è lì È da me Si buscia 200 è morto Bravo Prendi maz Bello, dei brida tu Sì, sì, l'abbiamo chiamato, l'abbiamo chiamato Bello, dei brida tu Siete altissimi? Siete altissimi ragazzi No, non è altissimi Ho uno vola 36 E non posso, non posso, ho 40 masse, devi farlo Va bene così, va bene così Dov'è, dov'è? Di là, di là, di là Abbiamo tutto Auto build, bello, 7 Ne alterai build, bello Spam, spam, bello, spam Spam, spam, spam Impulsatevi per i mezzi, ragazzi Impulsate, bello, non impulsatevi ancora Beh, bello, impulsiamo lì sopra Vieni qua Ok, vado, vado, vado Perché sta play, ragazzi, non ho capito Non so, sono stupido Perché? Ma basta che mettete il pavimento, è spettabile Ma perché non volevo farlo con te Non volevo farlo con te per quello Prendi i top, prendi i top Top 3, siete in 6 4, siete in 2 Siete 2-1-1 Credo Sì Ciao Sei 1-2 Prova a salar di air, cazzo di te Oli butti fuori di inputs Buttai fuori di inputs, balla Ricordo No, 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 fatta più, capì Ti butti via La vinci, la vinci La vinci, la vinci La vinci, la vinci La vinci, la vinci Una è fuori, una è fuori Sì, cazzo Sì, sì Era detto che questa la dicevate Buona, buona, pochi kill ma buona che l'abbiamo vinta Vaffanculo Per il contest Per il contest, per il contest, cazzo La vinci, la vinci, la vinci, la vinci, la vinci Notica